Procede inesorabile l'aumento del costo dei carburanti. Dopo alcuni giorni di tregua o apparente tale, riprendono a salire i prezzi della benzina. Secondo gli ultimi rilevamenti, in Sicilia la benzina va oggi dall'1,760 euro all'1,766. Per il diesel si passa dall'1,716 euro all'1,722. Il GPL è tra lo 0,745 euro al litro e lo 0,756 euro. Numeri e prezzi che hanno spinto il partito politico di Grande Sud di Agrigento ad effettuare una ricerca sul costo dei carburanti. In particolare, il responsabile del Dipartimento Fiscalità di Vantaggio di Grande Sud, Dario Farrauto, ha preso carta, penna e calcolatrice ed ha analizzato il reale prezzo del carburante senza le tasse. Farrauto quindi ha accertato che senza imposte e balzelli la benzina costerebbe circa 85 centesimi al litro. Su ogni litro di carburante, dichiara Dario Farrauto, vengono caricati circa 60 centesimi a titolo di accise e 15 centesimi a titolo di IVA. In pratica una famiglia con 2 auto che percorrono circa 15.000 km all'anno ciascuna potrebbe risparmiare fino a 1.500 euro. Lo studio di Grande Sud è abbastanza preciso ed è scaturito dal fatto che il 40% della benzina e del gasolio utilizzati in Italia si originano in Sicilia, terra che produce tra l'altro energia in sovrabbondanza, ed il 12% lo gira alle altre regioni. Secondo Dario Farrauto, la regione siciliana potrebbe riscuotere in loco quelle accise sui prodotti energetici che attualmente finiscono nelle casse del Tesoro italiano. Si tratta di circa 10 miliardi di euro all'anno, una cifra che ovviamente rimetterebbe a posto i conti pubblici locali, creando notevoli livelli di benessere. Secondo lo studio di Grande Sud, con la valutazione dell'incidenza della modifica dell'articolo 36 dello Statuto siciliano proposta da Michele Cimino e che farebbe divenire la regione siciliana soggetto attivo delle accise e quindi lascerebbe che tasse e balzelli sull'energia e i carburanti prodotti in Sicilia venissero spesi proprio qui, potrebbe cambiare da un giorno all'altro il benessere di tutti noi, da Agrigento fino a Messina. A volte difficili, con